Ok ragazzi, bentornati a questo nuovissimo video From the Trenches baby, siamo tornati a registrare un video dopo tipo tre settimane che faccio un video e ragazzi sono impegnato con il mio snorco, infatti ovviamente la postazione è un po' cambiata, è un po' meglio, ho il tempo di sistemare un po' di cose e si torna a essere in negro e si torna a dire bentornati dal vostro negro preferito From the Trenches baby, papì, siamo tornati a un nuovissimo video, questo album penso che me lo aspetto anche io, Forse perché devo confermare veramente quello che penso di rondo, l'ho criticato in moltissimo video, ma sicuramente, sparca, oh, non è che ti può piacere tutto, come disse Spongebob, essere sotto acqua non mi rende un pesce, come diceva, come diceva, come diceva, c'è un proverbio dei neri, abbronzarmi non mi rende bianco, quindi niente altro, spero che vi piacerà questo video, vi ricordo di mettere like, di commentare, di iscriversi, Non fai nessuna di cose tre, fatto che ti devi andare a te, adesso non mi frega un cazzo, primo pezzo, Trenches baby Ecco! Ecco! Soffro di BTC, ma che cazzo di problemi hanno? Stai a stare, cazzo di bambini! Yeah! Cazzo! Uffro! Cazzo! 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 Il primo pezzo, onesto, sarebbe l'intro dell'album. Mi piace, mi piace tutto, mi piace il vibe, sicuramente lo riascolterò la canzone veramente in cuffia, tutto l'album, finisco di pomparmi quello di 21 Savage e Drake, poi si passa Pesce nuova, con da solo. Comunque, non è la prima volta che si sente un rondo di delle nuose. Non lo so, ma questa cosa ormai non va più di moda, il fatto è che qualcuno può dire o qualcuno non può dire. Io sono convinto che se uno lo dice, non in modo tipo cattivo, non per offendere, è un conto. Cioè, il rondo di una canzone dice ai miei negri, sono con la passamontagna, perciò che non sta offendendo qualcuno che sta passando per strada, ma è una roba che sta dicendo in una canzone, quindi stop playing with Ronda, stop playing with Andy Ross, chiunque può dire è negro, se te mi vedi per strada e mi saluti, è negro, sei bianco, io ti saluto, uè bro, però non tutti la pensano come me, ognuno la lascia a pensare, però io sono convinto così, oramai non va di moda, cioè, perché lo dici in modo c'è? oh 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 Vengo dalle trenches, vengo dal poppo, nessuna ragazza Mi amava Oh, oh, quei switch che svegli, playdash è bene, io non vedo un cazzo da qui comunque Avete visto che switch ha fatto? Bello! Draco come G Herbo, eh la G Herbo è uno dei miei artisti preferiti in inglese, bella fresca nuova, mi piace, outside! Quando mi scappò di inglese e poi di italiano, stop the vibe! Stop the cap quando mi scappò di italiano! Come Gherbo è uno dei miei artisti preferiti in inglese, come Gherbo è uno dei miei artisti Fanculo tutte quelle bitch che quando i loro tipi si lasciano Si mettono a fare un milione di storie E' uno stronzo E' uno qua, si mettono a piangere Oh allora piuttosto di prima stavate bene Amore la mia vita, mi dai tutto Poi quando vi lasciate, guardate cosa accade, il mondo cade Oh stop praying Ma tu, assaggiato ti ha lasciato Vai avanti, chiaro La mia vita, stiamo quando lo sui dia shake Stop playing, outside, bello Poi abbiamo Blue Cheese con Lazza Sentite il vibe, sentite il vibe Sentite il vibe di sta canzone Sentite il vibe di sta canzone Uuuuh La mia gara che ho scelto nei miei più jeans Lei mi chiede di fumare più jeans Mi chiedo se ci chiedi o no, se ne ria o no Come quando ascolta, vuoi più jeans Sento il fatto famiglia, il fatto carriera Ounque i madami fanno saltare il fine L'ultima maltenzione alla tua faccia d'affesa Gio che prego, poi mi faccio sentire Non ti ho mai risposto Non le corrisposte Questa cosa amore e non mi fai La vita è così bella Ma io non me la goderei Tutto sembra andare il meno Ci anche se Dimi cosa resterà di noi Oh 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 dimmi cosa resterà di noi dimmi cosa resterà di noi resteranno le storie che metti su Instagram mentre piangi resteranno tutti gli affetti che ti ho fatto tutte le cose che ti ho dato tutto l'amore che ti ho dato questo rimanerà di noi amare è bello quando finisce bisogna accettare sta bene andiamo avanti tu dai con vale e pei qui è che è che io mi ripetirei giù nella teagna hai in realtà stai ci presto per ritorio scuadesi la testa adesso a girare a suono ora sono più ricordini e coglioni che mi sa data per mamma Caccia addosso, fu un sacco ma di paranoia C'è l'aria che usa, si fa cari, lo studi e fare, spera che si è giura Per me di che parlo, spegnati le mani, voglio essere alle Non vuoi parlare di quello che vivi, devi dimostrarlo, alzo Sul cuore come le rifi, ma la non mi parte Sa che è la mia ora, senza un baston Quattro soldi sul bianco, cammin' touchdown Fondo giuando, pavere fatto l'azione Che stasera abbiamo lasciato, bro, vieni Tonight, finito il party, con la moda dei tuoi fatti So che non è stata una barbi, nato uno stipi, stai scendendo il contino di agi Mammo all, su mani già a piedi e tinta, non sai Potrebbe essere, tonight, io non vi era bella ricorda Stiamo a pregolare un ropes, posso chiedere il po' dello smoke Sputano un merda, vi chiesero ricco perché non posso rigiornare più pro Sciogliono bene la fredda, passano a me, perché sono un gazz Non avevo testa per la mia scuola, ma penso che nessuno aveva testa per la mia scuola Io continuo a dire che la popolazione deve accettare il fatto che le femmine sono quelle più intelligenti Io non sono femminista, ma sicuramente nel modo di stare attento Proprio nell'attenzione le femmine sono, non le femmine sono la nostra cultura, non noi Andiamo avanti, Tokyo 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 Questo beat hanno fatto gli antichi egiziani Sta bene Cioè, primo nero a fare una reaction con i petti nei testa, quindi Metti quel like Metti quel like Sputano un po' di chi Scutano chiamano Scutano un po' di chi Mettiamo Scutano un po' di chi Sì Scutano uccano Scutano Ha detto che si rompe le mutande di Shein? Ragazzi, la scopa è così forte che si rompe le mutande di Shein, sarà questa qua per il bike, andiamo avanti, abbiamo Sin Cara ragazzi, questa è una reazione, si va ad ascoltare la canzone, se no dopo diventa troppo lungo e volevo fare tutto l'album, non solo un video ma non penso di riuscirci, però anche io mi dovrei ascoltare la canzone in cuffia dopo, Sin Cara! Pugnare mai se lo chiede! All school boy! Pugnare mai se lo chiede! Perché secondo me lui non ha fatto l'album, perché qualcuno avrà pensato di essere solo un album di drill e roba del genere, però secondo me lui facendo questa roba l'ha fatto figa, perché dopo sei pezzi la settima mette un pezzo tipo all school rap e dimostri a quella gente che pensa che Rondo fa solo i drill e dice cazzate su di che comunque Rondo can do what he want! Stop playing with Rondo! Stop playing with Rondo! Wow, c'è chi pensa a fare i soldi e chi pensa a fare i meme, non so dove l'ho sentito, ma qualcuno l'ha detto in un pezzo! Pugnare! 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 Ma Stardy! Non ho già fatto la reaction di Stardy! No boi non sono quello! Pugnare! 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 Ho dunque! Pugnare! Sì, sì, sì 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 Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì Sì, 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 конечно